Se volessi correre davvero veloce, ti porteresti un bel sacco di mattoni sulle spalle? Beh, scommetto proprio di no. Eppure è quello che sta succedendo in questo momento al tuo Windows. Cosa dici? Glielo togliamo questo sacco? Andiamo a vedere come si fa. E quindi, se ti senti pronto, iniziamo. Disclaimer: i contenuti di questo video sono esposti a puro scopo informativo ed educativo. Andiamo avanti, va? Ne abbiamo già parlato 1000 volte, anche i nostri moderatori della chat e del forum si sono molto impegnati ed hanno prodotto anche uno script fatto da Chris che consente di deselezionare determinati servizi per alleggerire il nostro sistema. Tuttavia dobbiamo parlarne per la 1001esima volta, ma per capirci bene dobbiamo fare un piccolo passo indietro. Quando avviamo il nostro Windows, Microsoft, tra le varie cose che vuole da noi, vuole anche che questo funzioni su qualsiasi combinazione di hardware, e queste abbiamo visto possono essere tendenzialmente infinite, e qualsiasi combinazione di software, e quindi di conseguenza anche qualsiasi combinazione di hardware-software. Insomma, tutti i computer sono diversi tra loro e Windows deve funzionare al primo colpo su tutti quanti. Per farlo dobbiamo ricorrere ad un compromesso, che è questo: Microsoft avvia indiscriminatamente un numero incredibile di servizi sulle nostre macchine, la maggior parte dei quali sono inutili. Ma come facciamo a sapere quali servizi sono utili e quali non sono utili nel nostro caso specifico? Ebbene, c'è un programma che ci aiuta ed è proprio quello che sto per presentarti. Ok, aspetta un istante, un attimo ancora, ed eccoci qua. Come vedi, sono voluto partire questa volta stranamente da una macchina appena avviata, e questo per farti vedere una cosa che ovviamente non ho avuto il tempo ancora di lanciare nessunissimo programma. Tuttavia, se premo la combinazione di tasti Ctrl, Shift e Desk, ci accorgiamo di una cosa abbastanza inquietante. Dopo aver aperto infatti il Task Manager, se ci portiamo sull'ultima voce, quella che si chiama Servizi, ecco qua un bel elenco di tutti quanti i servizi presenti sulla nostra macchina. Come puoi vedere, l'elenco è lunghissimo, sto continuando ancora a scorrerlo e non siamo arrivati nemmeno alla fine. Scorriamo ancora un po' ed eccoci qua. Ovviamente alcuni di questi servizi risultano essere in esecuzione e quindi occupano risorse sul nostro PC, mentre gli altri possono essere anche arrestati. Tuttavia, se li mettiamo in ordine di stato e saliamo in cima, vediamo che anche solo quelli in esecuzione sono decisamente un bel po', e allora sicuramente ci converrà andare a sfoltirli, ma come abbiamo visto può essere un'operazione estremamente insidiosa, perché se dovessimo per caso andare a disattivare un servizio critico o importante per il nostro sistema, rischieremo di combinare un grosso guaio. Ma per fortuna ci viene incontro il programmino di oggi, edito dalla Sordum, che ci consente di fare questa operazione innanzitutto in maniera assolutamente sicura e in secondo luogo estremamente semplice. Tuttavia, prima di andare a presentartelo, diamo solo un secondo la parola al nostro sponsor. E lo sponsor del nostro video di oggi è squilli di trombe, rullo di tamburi, attimo di suspense, ta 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 ta. Ebbene sì, proprio loro, AliExpress. Tuttavia, devo farti una confessione. Quando mi hanno chiesto di parlare della loro campagna per il 15° anniversario, in cui ci saranno sconti fino all'80% e si potranno trovare prodotti di qualità altissima a prezzi bassissimi, mi sono detto: aspetta un po', facciamo prima una bella prova. E così, zitto zitto, quatto quatto, ho provato ad acquistare uno dei loro prodotti. Ora ti faccio vedere com'è andata. Ed il prodotto che ho scelto è questo qui. Un bel proiettore multimediale. Cosa dici? Andiamo ad unboxarlo? Ed eccolo qui! Bello, solido e performante! Ma non basta. Oltre al proiettore, naturalmente, abbiamo il suo telecomando, tutta quanta la cavetteria completa, il manuale di istruzioni old style, come piace a noi, è bello cartaceo, ed anche il kit completo per la pulizia. Ma vediamo anche le caratteristiche.
Ho provato in 1000 modi, ma non riesco a rendere giustizia alla qualità dell'immagine di questo proiettore. Ma guarda come si accende rapidamente e soprattutto che livello di luminosità offre. E per quanto riguarda le caratteristiche, devo dire che sono già impressionanti ad una prima occhiata. Infatti abbiamo la bellezza di 15.000 lumen di luminosità, una risoluzione 4K, può essere facilmente collegato ad un dispositivo Android. Abbiamo una connessione Wi-Fi 6 sia a 5 GHz che a 2,4 GHz, una risoluzione nativa di 1920x1080 che supporta anche il 4K, ma anche la correzione automatica della distorsione, ed infine questo videoproiettore può essere collegato praticamente a qualsiasi dispositivo ti venga in mente. Il prezzo? Beh, te lo dico subito, sono riuscito, grazie agli sconti per il 15° anniversario di AliExpress, ad acquistare questo videoproiettore che costava 423 euro con lo sconto del 67% e l'ho pagata solamente 138,90 euro. E allora cosa aspetti? Ti lascio tutti quanti i link di questa campagna che dura fino al 26 marzo sia nel commento in primo piano che anche nella descrizione di questo video. E rieccoci qua. Per procurarci il programmino che ci serve dovremo andare ad aprire il nostro browser e nel motore di ricerca andremo a digitare come sempre Gentiluomo Digitale. Ok, effettuiamo la nostra ricerca e facciamo riferimento al primo risultato, ovvero quello relativo al dominio gentiluomodigitale.it. Apriamo il sito e una volta aperto ci porteremo qui in alto sul menu nella sezione che si chiama Downloads. Clicchiamoci e scendiamo, una volta che si sarà aperta la pagina, un pochino più in basso, fino ad individuare questo download qui, quello che si chiama Easy Service Optimizer. Potremo scaricarlo facendo clic sul grosso pulsantone azzurro, ma nel caso in cui tu non riuscissi a trovarlo, niente panico, ferma le bocce e scatafiondati immediatamente sulla lente di ricerca qui in alto a destra. Fai un bel clic e ti si aprirà la barra di ricerca. Al suo interno potrai digitare anche una sola delle parole che fanno parte del nome del programma che stai cercando e questo naturalmente vale per qualsiasi software tu cerchi sul nostro sito. In questo caso io vado a scrivere semplicemente la parola service, premo invio, parte la ricerca e al termine della ricerca vedrai che ci comparirà il nostro Easy Service Optimizer, che è proprio il programma che, come sai, stiamo cercando. Facciamo un bel clic per andare a scaricarlo e una volta scaricato facciamo clic anche su questa iconcina qui che ci consente di aprire la cartella dei download. Fatto questo, chiudiamo la pagina del browser retrostante che naturalmente non ci serve più. Quello che dobbiamo fare adesso è veramente molto semplice, dobbiamo fare un doppio clic sul file che abbiamo appena scaricato che si chiama eso.zip e una volta cliccato vedrai che si aprirà la nostra cartella compressa che al suo interno contiene a sua volta una cartella di nome ESO. Prendiamo questa cartella e la trasciniamo sul nostro desktop. Fatto questo possiamo anche chiudere la finestra della cartella compressa che anche questa non ci serve più. Ed ora sprintiamo a tutta velocità sulla cartella che abbiamo appena messo sul desktop, apriamola con un bel doppio clic e diamo una sbirciatina al suo interno. Come vedi sono presenti 3 file, quello che ci interessa è il primo, quello che si chiama eso.exe. Facciamo un bel doppio clic per aprirlo, dato che non ci sarà bisogno assolutamente di alcuna installazione perché si tratta di un programma portable che all'occorrenza, se vorrai, come faccio anche io, potrai mettere su un pendrive e portartelo in giro, magari per fare questa operazione anche sul PC di un amico. Acconsentiamo con sì che vengano apportate le opportune modifiche al nostro sistema e andiamo a chiudere la cartella in cui rimane bello da parte il nostro programma. Andiamo a dargli un'occhiata. La prima cosa che sicuramente ti suggerisco di fare è di portarti qui in alto sulla voce che si chiama Opzioni, cliccarci, scegliere la voce Languages e assicurarti che sia selezionata la lingua italiana. In questo modo il programma parlerà proprio come l'ha fatto mamma.
E andiamo avanti. Come puoi vedere, la schermata è analoga a quella che abbiamo aperto con Ctrl-Shift-Desk ed elenca in ugual maniera quasi tutti quanti i servizi. Ebbene sì, perché la maggior parte dei servizi di sistema, quelli che non vanno assolutamente toccati, è già stata scremata a monte e i servizi che trovi qui all'interno sono i servizi su cui possiamo più o meno andare a manovrare. Che cosa intendo per più o meno? Te lo spiego subito. Se diamo un'occhiata qui in basso abbiamo delle impostazioni. Predefinito rappresenta le opzioni predefinite di Windows. Sicuro è un'opzione di alleggerimento del sistema che non crea assolutamente nessun problema. Poi abbiamo ottimizzato, che è un altro profilo che va a disattivare qualche servizio in più, ma rimane sempre in un ambito di sicurezza. Ed infine abbiamo il profilo estremo, che va a disattivare tutti quanti i servizi che si ipotizza non dovrebbero essere necessari sul nostro PC. Dopo aver scelto un profilo, e naturalmente io ti suggerisco di partire dal profilo sicuro e poi magari fare qualche prova, potrai premere questo pulsante qui, quello che si chiama applica le impostazioni ai servizi selezionati, per applicare le modifiche. Ma attenzione, il mio suggerimento è quello, prima di fare qualsiasi modifica, di creare un bel punto di ripristino del sistema. Se non sai come creare un punto di ripristino del sistema, non ti preoccupare, perché al termine di questo video ti lascerò linkato qui in alto un altro video in cui viene spiegato tutto quanto per filo e per segno. Un'altra soluzione che è possibile applicare nel caso in cui non ci piaccia qualcosa dopo le nostre modifiche è quella di cliccare su questo pulsantino qui con il cancelletto, selezionare tutti quanti i servizi e premere su questo pulsante qua, quello che si chiama ripristina i servizi selezionati. In questo modo tutti quanti i servizi verranno ripristinati allo stato originale. Ma adesso andiamo a fare una prova. Mettiamo prima di tutto in ordine di stato i nostri servizi in modo da vedere che cosa c'è di attivo ed eventualmente disattivabile sul nostro PC, e qui ci vengono in soccorso i nostri pallini stile semaforo. Quelli in grigetto sono dei servizi non esistenti sul nostro computer che potrebbero essere gestiti da questo programma ma non sono installati sulla nostra macchina. Se ne trovi qualcuno, tranquillo, è normalissimo. Quelli segnati in verde sono i servizi attualmente in esecuzione sul nostro computer e quelli segnati in rosso sono quelli arrestati. Avremo quindi un piccolo margine di manovra nel mio caso, perché i servizi disabilitabili sono questi qui. Mi sposto sulla voce che ho scelto e quindi sicuro oppure ottimizzato e scelgo di procedere cliccando sul relativo pulsante. Come vedi, appena clicco tutti quanti i servizi vengono passati al setaccio e automaticamente vengono disabilitati quelli che è sicuro disabilitare in base al profilo che abbiamo scelto. Quello che dovremo fare adesso sarà semplicemente chiudere il programma, riavviare il nostro sistema e al termine del riavvio vedere e constatare con i nostri occhi la differenza. Ma perché non hai mostrato la situazione prima e dopo l'ottimizzazione sulla tua macchina? È presto detto. Questa è una macchinetta virtuale su cui sono installati solamente Google Chrome, NordVPN e il nostro nuovo programmino della Sordum. Per cui i servizi, come hai potuto vedere, che erano attivi erano quattro gatti che si conoscevano tra loro e si davano ormai del tu, e quindi la differenza sarebbe stata tanto minimale da non essere apprezzabile. Ma attenzione, questo non significa che fare questa operazione sulla tua macchina invece non possa apportare dei notevolissimi benefici. Questo mi capita spesso di farlo a casa dei clienti oppure quando ho una macchina in studio che mi chiedono di ottimizzare, e la differenza, ti garantisco, è sensibile, anche se, ad essere del tutto sincero, queste ottimizzazioni normalmente io le faccio manualmente. E una cosa a questo punto diventerebbe veramente interessante, cioè sapere come è andato questo programma sul tuo PC, e quindi se ne avrai voglia fammi sapere nei commenti come ti sei trovato. Naturalmente, quando sarai diventato più bravo, potrai effettuare anche delle ottimizzazioni manuali, scegliendo anche tu e andando a spuntare i servizi che ti interessa disattivare e ovviamente premendo il nostro solito pulsantino con il missile. Ma veniamo a noi, anzi veniamo ai ringraziamenti del giorno.
che quest'oggi, guarda caso, sono tutti quanti solo ed esclusivamente proprio per te, che hai guardato questo video, mi hai fatto compagnia nel corso di questi minuti e detto questo non mi resta che salutarti e darti, come di consueto, appuntamento alla prossima. Iscriviti!